Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Non parlare troppo. Spero dopo la condividete a tutti e farete iscrivere tutti i vostri amici al mio canale YouTube Savinotesse attivando la campanellina delle notifiche. Considerazioni sulla poesia. Sia il vostro dialogo semplice, sereno e diretto, senza scandali o tristi epiloghi, ma sia solido, forte e vivo. Il vostro parlare deve essere limpido, serio e sincero e non con mezze verità e tale che faccia scaturire rabbia o rancore. Bisogna invece parlare non troppo, ma poco, e parlare poco e bene. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Non parlare troppo. Sia il vostro dialogo semplice, sereno e diretto, senza scandalo e triste epilogo, ma solido, forte e schietto. Sia il vostro parlare limpido, serio e sincero, tale che vi faccia operare nel modo più solenne e austero. Sia il vostro parlare la conseguenza di una saggia discussione, tale da far scaturire splendore ed un forte e limpido corso. Non parlare troppo, parla poco e bene, il troppo è il metodo per confondere le limpide idee. Grazie, spero la condividerete a tutti. Arrivederci.